L'età media dei nuovi casi, sapete che si sta progressivamente abbassando, è un effetto sicuramente della campagna di vaccinazione, si è abbassata fino adesso, si è stabilizzata sui 25-26 anni. Questa è l'età media delle persone che si positivizzano. Scende l'età media dei contagiati, chi si infetta di più ha tra i 25 e i 26 anni, scende anche quella dei ricoverati per Covid, chi entra in ospedale ha intorno ai 50 anni. Se il virus sta rallentando la sua corsa tra i giovanissimi 12-15 anni, la decrescita sul numero totale dei contagi sembra stia seguendo l'iter inglese. È rallentata la crescita, quindi la velocità con cui i numeri stavano salendo, parlo di nuovi casi, è rallentata, ed è rallentata in particolare in quella fascia di età che si era caratterizzata per un rapido aumento. Nel giorno in cui il numero dei vaccini somministrati raggiunge i 5.550.000, un lavoro lungo già 7 mesi, il dato più confortante riguarda gli over 60. Da metà luglio in poi c'è una importante ripresa, soprattutto delle persone con età maggiore di 60 anni. Quindi abbiamo osservato a partire dal 15 luglio, tra i nuovi vaccinati, una ripresa importante di questa fascia di popolazione, A breve la Regione attende anche l'effetto Green Pass. che ha generato intanto molte prenotazioni. A livello internazionale si moltiplicano le segnalazioni sulla presenza della nuova variante Beta, che però il dottor Mongillo esclude sia arrivata e già sequenziata in Italia.